C'è una giornata, c'è una giornata vista lontanata da San Bernardo, una cosa da te che c'è da muta niente, un coro di sinta strage e forte in pietta, dopo un momento che hai un dottor anno tu dimitti, una nuova che da sola fina niente, solo a pensare di stare lontano pure niente, a pensare che adesso l'amici e famigliari tu, della stessa San Bernardo, tu, adesso a noi, e ciò che faceva da creatore, quando c'è stato ciò che vanno sotto l'amore, facendo stagione con il tuo primo amore, una manina angina, un po' l'entra e tutta l'ora, che da me ne chiede treccio le mie calzettone, andò dopo a si va a stare da spettare le spandone, ormai, c'è stato così avassi che non si vedono, perché l'evoluzione della società, chi non l'accettano, e poi lo chiede tipo, lo so bello da non col te, poi lo so voleva che a me chi io ne torne, a pensare che stava in giù un signorino, giù un povertè, non stava tanto odio, stava la famiglia da te, quando si trattava io una senza malizia, andò i cristiani a camminare senza furbizzi, e dopo, a pensare sti così, a tutto quanto, a pensare che l'esserebbe perdere con qualche rimpianta, quando avete casato lontano l'ultima luce, quando si intempa la parte l'ultima la voce, quando ti lo puoi scurtire, da torno dall'orge e io ho la cosa, da chiesa, andò un giorno passaggio, e io ho becchio se la pausa, perché sono appartenente a me c'è meia, e a tutta una poesia, e potete chi è? E tu, solo alla sella scelta in da fuori, che ha nostalgia in Roma lontana, nemmeno che noi.